Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nel canale vostro Marietto Veneziano. Oggi parleremo di quelle situazioni in cui alcune persone vedono tutto nero. Perché? Perché andando indietro di un anno fa, mi era finito nello spam una persona che mi chiedeva: ma in astrale si può scientemente per propri pensieri personali morire? Ma prima di iniziare questa pillola, il vostro Marietto Veneziano vi chiede di iscrivervi al canale YouTube di The Garden del Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi social in Facebook e anche in Telegram. Eventualmente nel sito capitano.intervista.org, qui sotto ci sono i link in descrizione, potete venire a scaricare gratuitamente degli ebook di radionica e radioestesia. Ce ne sono 20, di cui 4 parlano di chirologia, cioè lettura della mano. È tutto materiale gratuito. In più c'è una sezione shop per chi vuole comprare dei servizi del canale veneziano. Ma in totale sono stati scaricati gratuitamente 150.000 ebook. Praticamente Marietto ha regalato all'umanità 2 milioni di casi 2 di circuiti radionici e quadranti radiostesici. Ma parliamo di questo problema. Alcune volte sono persone che vedono tutto nero. Già di natura magari sono malinconici. In più questa situazione veramente particolare, no? Vedono ancora più nero, no? E allora cercano delle strategie, delle, come si suol dire, delle vie scappatoie per scappare, no? Ma è lì che bisogna tenere duro, è lì che non bisogna arrendersi. Certo, alcuni si trovano in certe situazioni perché se le sono cercate, altri, molti no. Altri molti no, era il karma, oppure sono entrati in situazioni veramente terribili senza che abbiano colpa, no? È vero che voi mi direte, ma un soldato la guerra non la fa mai da solo. Poi ci sono situazioni che delle brave persone, le persone innocenti si sono trovate dei pesi che non erano loro, delle prove, no? E questa persona che non conosco, non è neanche mia amicizia perché era finito nello spam addirittura, mi chiedeva, ma in astrale si può scientemente andare nella morte, cioè praticamente trapassare là. Allora, il problema, io ho avuto due o tre esperienze, no? La prima volta quando mi hanno portato a 6 anni a vedere in Siberia, sotto i ghiacci, cosa c'era, no? Che ci sono praticamente delle prigioni immense, grandi come la Sicilia o la Svizzera, la Lombardia, campi di concentramento dove ci sono persone. Sapete quei bambini che spariscono, metà sicuramente li prenderanno sette, pedofili, roba del genere, ma metà vengono presi disarmati, perché se questi qui magari erano una vita prima re, imperatori, capitani di industria, se li portano là, sotto la, come si suol dire, sotto il suolo, sotto il ghiaccio, chiamato come vuoi. Là ci sono praticamente uno stato sotto i ghiacci, no? Solo di campi di concentramento. Allora, quando mi hanno portato lì da piccolino, io con la mia fortuna ero che non capivo, pensavo che era un gioco. Invece il mio padre vero, il mio padre adottivo, che sono andati là, quando sono tornati indietro e sono ritornati dentro il co, mi ricordo che mio padre vero, che era un militare che aveva visto la seconda guerra mondiale, era traumatizzato. Il mio padre adottivo, che era più giovane di lui, ancora un po' collassa, avevano paura, infatti loro c'erano nati un anno prima, no? Ma io quando sono ritornati dentro il corpo mi sono reso conto che hanno preso una frustata. Infatti il capitano di Alpini di Torino s- aveva paura che il mio padre adottivo morisse di infarto. Poi bisogna dire un'altra cosa. Mentre noi dormiamo, e sto parlando di noi italiani, c'è una grandissima fetta che senza rendersi conto muore, si fa un bel infarto, va su, vede il canale, il tunnel di luce e poi torna indietro perché non è il suo momento. Poi va a dire in giro agli amici che ha avuto un sogno strabiliante, che era una pace immensa, che è salito il tubo. A me è successo anche questa cosa piccolino, che praticamente ho preso un infarto, no? Perché sono stato attaccato mentre dormivo, ho preso un infarto, sono passato su questo tunnel e dall'altra parte c'erano due miei figli, i miei due figli che sarebbero poi nati. Il giorno dopo io mi ricordo che andavo nel paese a cercare in tutte le gallerie dove era questo tunnel, a cercare questi due bambini, no? Quindi scientemente si può andare da qui a là? Secondo me, nì, nel senso che
quando a un certo punto c'è stata un'altra situazione, quando mio padre mi ha portato a vedere il basso astrale, no? Chiaramente in eterico i giorni si possono dilatare, no? Quindi non è che mi ha portato in un colpo solo, no? Io ero steso per terra, però diciamo che è come se ci avessi messo 2 o 3 giorni per avvicinarmi, no? E anche lì io avrei potuto morire di infarto lì, no? Allora mi ha portato ad agio. Quindi sicuramente se si vanno a toccare certi ambienti e non si è preparati e non si è, come si suol dire, consci che esistono queste brutture, molto probabilmente il corpo fisico becca una sventola. Può succedere, come è successo a me una volta che mi hanno attaccato di notte, che sono passato su nel tunnel di luce, no? E poi però non era il mio karma, visto che camperò oltre gli 85 anni, sono dovuto tornare indietro. Io volevo stare su, ma sono dovuto tornare indietro. Quindi io non penso che se la persona non è il suo karma, può scegliere di andarsene e lasciare qui il corpo così. Perché tutte le volte che io ci ho tentato, no? O mi hanno fatto in modo che io dovessi tentare, mettiamola giù così, alla fine sono sempre tornato indietro, astrale e non astrale. Quindi è difficilissimo riuscire a fare una cosa del genere in modo cosciente. E poi c'è il karma. Voi guardate, ad esempio, gente come Osho. Osho era gravemente malato alla fine, no? E visto che era uno dei mistici, no? Che praticamente ha, in un certo senso divulgato, un grandissimo divulgatore dell'anima, no? Eppure lui verso la fine soffriva molto e chiedeva, sperava di lasciare il corpo perché aveva finito la sua missione. Però fin quando non aveva finito la sua missione anche Osho è dovuto restare qua, sebbene aveva dei poteri come Sai Baba, dei doni come Sai Baba, mettiamolo giù così. Solo che la sua missione era di divulgare la scienza dell'anima, no? Quindi per rispondere a quella neanche amicizia, era una persona di passaggio che mi ha fatto questa domanda. Io direi proprio che no, perché prima di tutto c'è il karma e poi in astrale, e chiaramente se il karma ti impedisce di vedere cose che potresti morire di infarto, non ce la fai. I miei due genitori, quando sono andati in Siberia a vedere, sono tornati da shock, devo ammetterlo, in un modo tremendo. Io ero piccolino, non capivo. Quando ci sono andato io ridevo perché non capivo cosa stava succedendo, no? Pensavo che queste persone avessero scelto di stare in queste prigioni, no? Però se avessi capito col senno del poi, chiaramente sarei stato traumatizzato. La mia fortuna è che li ho visti che non avevo coscienza, no? Ero troppo piccolino, non capivo la realtà. Bene, cari amici, grazie di avermi ascoltato e alla prossima. Ciao!